Peccato, peccato Ecco perché l'ho partito abbandaggiato Quello è un cazzo di missile, porco demone La gara non è finita, ci sono ancora dei posti Corri per ottenere un posto sulla griglia di partenza Ci vado a riprovare E questa volta me la prendo la gara Io sono io A quanto pare state salendo di livello La gente mi chiede se vi conosco Sembra che ormai ci siate vicini Ma è così fratello, non mollare Mai A dopo Questa volta via subito Questa volta via subito Non mi fermo manco per il cazzo questa volta Cazzo porca puttana queste cose Spuntano all'improvviso come le formiche Non la mollo la posizione Non la mollo Porca troia Porca troia La cosa bella è che non c'è niente di difficile in questa gara Sono queste macchine Sono queste macchine del cazzo Ma un bullo sto ancora primo Però dai Penso che ormai ce l'abbia fatta Siamo alla fine Fai che ce l'ho fatta Ciao sono Melissa Ehi Non posso dire di essere colpita Perché lo ammetto Non mi capita mai di esserla Ma sei arrivato fin qui E vorrà pur dire qualcosa C'è una nuova gara Controlla l'app Sì lo so Lo so Ma vado a fare subito Ok andiamo avanti Pronti per la gara 3 Sì Che cazzo siamo nell'erba qua Ok andiamo avanti Ok andiamo avanti Ok andiamo avanti Grazie a tutti. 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 Io la devo andare a beccare, vero? Grazie a tutti. Probabilmente non vincero mai. Porca troia. Cazzo però è, cazzo. So. Porca putana. Vieni qua. Vieni qua. Vieni qua. Vieni qua.